Pace a tutti, buongiorno, come state? Bene, anch'io. Io oggi sono così felice che mi sento le farfalline allo stomaco, come quando si è innamorati, quella sensazione allo stomaco. E stamattina leggevo il Salmo 34, che vi invito a leggerlo tutto. Il versetto 5 dice: quelli che lo guardano sono illuminati, nei loro volti non c'è delusione. Allora ho detto: Signore, e ho pensato, no, non lo so a quanti di voi è successo che qualcuno ha detto ma tu sei diversa, ma non lo so, ma questo sguardo luminoso, nei loro volti non c'è delusione. Perché? Perché noi che confidiamo in Dio sappiamo che tutto è sotto la volontà di Dio, cioè Dio guida ogni circostanza. Allora noi non possiamo essere delusi, perché Dio è il papà buono, sa quando una cosa ce la deve dare e quando non ce la deve dare. E io non lo so, io oggi mi sento veramente benedetta e sono felice, e vi voglio invitare a lodare Dio con tutto il cuore, perché la presenza di Dio Dio dimora nelle lodi del suo popolo. Quindi lodiamolo e sentiremo forte la presenza di Dio, e dobbiamo uscire da questo luogo con i volti illuminati, perché in noi non c'è delusione. Amen. dei desideri.
Apriamo questo culto nel nome del nostro Signore e Salvatore Gesù Cristo. Amen. A lui tutta la gloria, l'onore. Siamo qui, Signore, per adorarti. Siamo qui per benedirti, per lodare il tuo nome. Grazie per questa opportunità che ancora ci concedi questa mattina di essere insieme in questo luogo, per essere uno in te, per adorarti, per benedirti, perché questo è quello che tu desideri in mezzo al tuo popolo, l'unità dei tuoi figli. Quanto è buono e quanto è piacevole che i tuoi figli dimorano insieme nell'unità. E questo è quello che tu desideri dai nostri culti. Non può esserci culto di adorazione dove non c'è l'unità del tuo popolo. Ed è per questo, Signore, che ti chiediamo questa mattina con tutto il nostro cuore: benedici dovunque, in qualunque luogo, in qualunque posto sono i tuoi figli riuniti per benedire il tuo nome. Che la tua benedizione scenda in mezzo a loro come in mezzo a noi questa mattina. Signore, tu conosci i cuori di ognuno di noi che siamo qui, di quelli che ci stanno ascoltando questa mattina attraverso il video. Signore, benedici, tocca la loro vita, perché per te non c'è limite, non c'è luogo, non c'è posto dove tu non possa entrare. Grazie, Signore, per la tua fedeltà. Questa mattina racconteremo ancora ciò che tu hai fatto nelle nostre vite. Grazie, Padre, per quello che tu sei, per quello che tu fai ogni giorno per noi. Spanda il tuo spirito sulla tua Chiesa, te lo chiediamo nel nome di Gesù, perché senza il tuo spirito non possiamo fare nulla. È la tua unzione che fa la differenza, è la tua presenza nella Chiesa che cambia e trasforma le vite delle persone. Noi non siamo capaci di cambiare e trasformare nessuno, non è né per forza né per capacità né per sapienza umana, ma è per il tuo spirito. Grazie, Padre, nel nome di Gesù. Amen. La mia preghiera a te.
la guida nelle avversità. Tu sei la mia forza e le mie prove, il mio rifugio, il mio timore. Signore, con te per sempre resterò sotto l'ombra delle ali tue. Tu sei la mia forza e le mie prove, il mio rifugio, il mio timore. Signore, con te per sempre resterò sotto l'ombra delle ali tue, sotto l'ombra delle ali tue, sotto l'ombra delle ali tue. Padre, noi vogliamo pregarti questa mattina in accordo con la tua parola, perché Gesù ci ha detto: tutto quello che chiederete al Padre mio nel nome mio, egli ve lo darà. Gesù è la parola fatta carne ed è abitato un tempo fra gli uomini. È la parola che noi oggi leggiamo insieme nella comunità. E noi in accordo alla tua parola vogliamo dirti questa mattina, come tu dici nella tua parola: egli fa cessare le guerre fino all'estremità della terra. Egli rompe gli archi e spezza le lancia e brucia i carri con il fuoco. Padre, tu lo hai scritto nella tua parola e tu non vieni meno alla tua parola. Noi ci aggrappiamo questa mattina a questa parola e ti chiediamo che questa guerra sia cessata nel nome di Gesù. Nel nome di Gesù. Tu ci dici nella tua parola di pregare per coloro che sono in autorità. E questa mattina noi vogliamo pregarti per tutti coloro che governano le nazioni, il mondo intero. Padre, nel nome di Gesù ti preghiamo affinché possano avere il tuo timore nel loro cuore. Signore, ti preghiamo che il tuo Santo Spirito sconvolga le loro menti ottenebrate dal nemico. Te lo chiediamo nel nome di Gesù. Metti i tuoi angeli, Signore. Preserva il tuo popolo, preserva i bambini, Signore, e le mamme. Ti preghiamo, Padre, che le paure possano allontanarsi nella loro vita mentre stanno lodando e benedicendo il tuo nome, mentre il tuo popolo è unito. Padre, ti chiediamo nel nome di Gesù. Questa mattina non possiamo celebrare un culto, essere indifferenti in mezzo a questa guerra che sta succedendo sotto i nostri occhi. Padre, benedicili, te lo chiediamo nel nome di Gesù. Spezza ogni legame nel nome di Gesù, te lo chiediamo. Grazie, perché tu ci esaudisci e davanti al tuo trono tu vedi i nostri cuori questa mattina, Signore, li conosci. E grazie per quello che tu ci darai questa mattina, nel nome di Gesù. Alleluia. Gloria a te, Signore. Ora sciala per cantare la passaia. Quando vengo a te, solo e semplice, siamo solo noi. Spero proprio che ciò che ho per te ti raggiunga il cuore. Il canto che offro a te dice tutto di me. Spero che lo amerai.
soltanto a te Gesù. Chi può esprimere il valore tuo, mio eterno Re? Io sono qui, solo e semplice, appartengo a te. Il canto che offro a te dice tutto di me, spero che lo amerai. Tu chiedi sincerità, cerchi profondità, tu guardi dentro al mio cuore. Torno alla vera adorazione e ritorno a te, soltanto a te Gesù. Mi pento per quello che ne ho fatto, quando riguardo a te, soltanto a te Gesù. Torno alla vera adorazione e ritorno a te, soltanto a te Gesù. Mi pento per quello che ne ho fatto, quando riguardo a te, soltanto a te Gesù. Soltanto a te Gesù. Soltanto a te Gesù. Soltanto a te Gesù. Sono qui sulle ginocchia, qui io aspetterò, io aspetterò. Stringimi fra le tue braccia, qui io cerco te, io voglio te, io mi arrendo. Riempimi fino in profondità, ho fame di te, ho sete di te. Io so che senti il mio grido, a te va
Gloria a Dio. Alleluia. Accomodatevi, fratelli, accomodatevi. Gloria a Gesù. Questo canto è una dichiarazione noi facciamo a Dio. Sapete che Dio fa sul serio con noi quando parliamo? Sapete che non è semplicemente, non sono canzonette quelle che noi facciamo, sono inni e devono essere qualcosa, se sono ispirati, che realmente chiediamo al Signore. Se no facciamo almeno di cantare. Recitare una cosa e invece quando noi dichiariamo qualcosa al Signore lo stiamo facendo con il cuore. Il Signore ci prende sul serio. Io mi arrendo, fai di me ciò che vuoi. Sapete che la presenza di Dio può essere pericolosa nella tua vita? Sai che Dio può sconvolgere tutto quello che tu hai di inquadrato nella tua vita? Perché il Signore sa ciò che è meglio per te. Tu pensi di sapere ciò che è meglio per te, quindi ti sei fatto un grattacielo. Il Signore è capace di soffiare su quel grattacielo e togliere ogni cosa dalla tua vita. Vi ricordate cosa disse Gesù ai Suoi? Fu la prima cosa che gli disse. Chi mi vuole seguire deve rinunciare a se stesso, devi abbattere sto grattacielo che c'è e offrimi la tua vita e seguimi. E io farò di te pescatori di... Amen. Bene, questa mattina vogliamo dare il benvenuto a quanti sono in mezzo a noi per le prime volte. Vogliamo dirti, Signore vi benedica, benvenuto. Antonella, benvenuto. Sorella cara, benvenuti in mezzo a noi, che Dio vi benedica grandemente, anche per quelli che magari sono per le prime volte in mezzo a noi. Magari vi verrà dato un regalino alla fine se voi alzate la mano, se siete per la prima volta in mezzo a noi, così poi alla fine sicuramente vi daranno un giornalino all'uscita. E questa mattina non voglio dimenticarmi, questa mattina abbiamo un culto speciale perché abbiamo l'opera dei Gedeoni in mezzo a noi, gloria a Dio. Quanti conoscono l'opera dei Gedeoni? Alzate la mano. È una buona parte, è vero che conoscete l'opera dei Gedeoni? Ecco, questa mattina sono con noi, il culto lo svolgeranno loro, io ho preso solo la presidenza per aprire il culto, però voglio ringraziare il Signore. Sì, dopo chiamo Giulia, sì, mi stanno facendo segni che devo chiamare Giulia per gli impegni. Questa mattina ci sta guardando un amico, un caro amico di mio e di mia moglie. Lui e sua moglie sono ancora, tuttora la moglie è ancora una sua collega, una collega di lavoro. Suo marito fece un incidente mortale in moto. Un caro amico perché anch'io quando lavoravo per questa azienda dove lavora tuttora mia moglie ci conoscevamo, il magazziniere in questa azienda. Fece un incidente, un furgone gli ha tagliato la strada, il furgone di Amazon, loro sono veloci nelle cose, scambiare così, tagliata la strada, lui era in moto e quindi praticamente lo avevano dato per spacciato, non c'era più niente da fare perché l'incidente è stato gravissimo, è arrivato l'elicottero, l'hanno preso. Quando noi l'abbiamo saputo, se vi ricordate, come Chiesa abbiamo pregato per lui, abbiamo pregato tanto per lui. Ogni volta abbiamo detto presentiamolo al Signore. Venerdì siamo stati a trovarlo a casa, siamo stati a cena io e mia moglie e gli ho detto che noi abbiamo pregato per lui e lui ha detto che vuole venire qui a ringraziare il Signore. È su una sedia, rotelle, non lo davano che non poteva muovere gli arti, non poteva fare niente, invece adesso con quella carrozzina si sposta, si muove, parla, si stanca nel parlare, però... E lui ha detto che ha sentito tutte le nostre preghiere. Ha sentito un giorno che qualcuno lo abbracciava. Ha passato il periodo della pandemia, lontano dalla moglie, intubato, aveva un tubo per qualcosa di incredibile. E quando siamo andati a casa, lui ci teneva di far vedere a sua moglie, fagli vedere come mi alzo in piedi. E lui si è alzato, è stato un po' così in piedi e dopo si è riseduto e mi ha raccontato l'esperienza sovrannaturale che ha fatto. Me l'ha voluto raccontare. Perdo solo pochi minuti, fratelli Gedeoni, che poi vi do
In realtà lui si è trovato in questa grande stanza, come dicono tanti che sono andati al di là, tra la vita e la morte, un'esperienza del genere. Era una pace indescrivibile, enorme, una tranquillità, che quelli che vanno di là dicono che non vogliono più tornare di qua, così dicono. Io non l'ho fatto questa esperienza. So che l'Apostolo Paolo dice: ho visto cose inenarrabili, non è lecito l'uomo profanare, sono stato rapito fino a sé. E Paolo era stato frustrato quando è andato e ha visto queste cose. Quindi era... Ecco, lui praticamente dice una stanza piena di persone, una piazza, ma non li ha guardato sul viso perché non si poteva guardare. E così poi a un certo punto ha visto una tavola con 12 persone sedute. È entrata questa persona, si sono alzate queste 12 persone. Lui addirittura si è fatto fare un disegno di questo, ce l'ha proprio fatto vedere il disegno, questa stanza. E quando si è alzato, dice, una donna si è inginocchiata davanti a lui e gli ha detto: io ho 3 bambini piccoli, fammi tornare per i miei bambini, perché voglio stare ancora con loro. E lui gli ha detto: torna. Poi è arrivato il suo turno e lui non gli ha chiesto niente, solo che è stata questa persona a parlare con lui e ha detto: ti dico 3 cose. Racconta quello che hai visto, ricordati che sei un cristiano adesso e tu hai qualcosa in più che gli altri non hanno, gli ha detto. E quando lui si è risvegliato, che ha iniziato a fare poi dall'ospedale le terapie e tutto quanto, si è trovato a Venezia, in questo posto dove fanno la riabilitazione proprio per queste persone che hanno avuto questi incidenti particolari. Quindi in questo incidente è passata una donna, lui era sulla sedia a rotelle, così che l'ha guardata, era tutto steccato, l'ha guardato e ha riconosciuto che quella donna era quella che gli aveva chiesto: fammi tornare. E gli ha detto: ciao. E lei gli ha detto: ci conosciamo? E lui ha detto: io ti ho visto quando tu hai chiesto. E questa donna ha pianto, ha guardato e ha detto: io non l'ho detto a nessuno perché avevo paura che mi prendessero per matto. E dopo non l'ha più vista, poi si sono scambiati. Questa esperienza ha cambiato la sua vita. Per quelli che non credono, a volte il Signore dà un'opportunità, o sicuramente il Signore dà un'opportunità. Quindi questa mattina lui è lì che ci sta guardando, ci sta ascoltando, e io ho detto che siamo ben lieto di averlo in chiesa, di poterlo sentire questa esperienza, e anche lui vuole ringraziare la Chiesa perché ha detto che le preghiere le ha sentite tutto, e se non fossero per quelle preghiere non sarebbe neanche qui. Quindi è meraviglioso, gloria a Dio per questo. Ero dimenticato di una cosa importante che devo dirvi, e voi sapete che siamo stati nel comune a Marostica perché ci hanno chiamato, ci hanno convocato per gli aiuti all'Ucraina, no? Ecco, noi voglio subito dirvi che come Chiesa Elim hanno già fatto qualcosa, si sono messe tutte le chiese in chiesa, di cui noi siamo erenti a questo gruppo di chiese, le chiese Elim in Italia, e però io ho ritenuto, secondo il mio punto di vista, ho ritenuto, ovviamente ho chiesto al Consiglio di Chiesa questo, di essere partecipe al comune dove noi siamo, perché dobbiamo dare una testimonianza nel comune dove noi siamo. Noi siamo una luce in questa città. Siete d'accordo con me? Nulla togliendo alle associazioni, tutte le chiese si muovono in un modo, ma ho ritenuto, quindi siamo andati lì venerdì sera, e siamo andati io, il pastore Emanuele, poi insieme con Marco, siamo stati lì e praticamente loro ci hanno detto quello che c'era da fare, di bisogno che hanno avuto al momento. Che noi abbiamo messo la nostra chiesa a disposizione nei locali, le stanze di scuola domenicale, o anche proprio il locale stesso. Se dovessero arrivare le mamme con i bambini, li ospitiamo qui. Sospendiamo i nostri culti, e questo è un culto gradito a Dio. Siete d'accordo con me? L'ospitalità
Il Signore dice: se volete farmi un digiuno che a me è gradito, portati le persone a casa. Portati quelli. Quindi gli abbiamo dato la nostra disponibilità, ma al momento, siccome che non sanno ancora quanti bambini, quello che stanno arrivando, li stanno smistando in ogni città. Le città grandi l'hanno già avuto a Vicenza, però ci sono proprio delle sedi. Voglio dirvi anche che vengono comunque fatti dei tamponi perché vogliono vedere, ovviamente, se sono contagiati. Però quello che ci hanno detto è che noi possiamo comunque fare la raccolta alimentare, tutti quanti noi, e io mi sono preso l'iniziativa in qualità di pastore di dire, perché noi abbiamo un'associazione all'interno della Chiesa, sapete tutti quanti voi, la Finestra del Sole, che ci sono iscritti 28 fratelli che vanno a fare la raccolta, però io ho dato la disponibilità a più di 28 fratelli, che andiamo lì magari dove loro ci dicono, telefoneranno a Marco che è responsabile di questo gruppo, e ci farà sapere le date e i giorni che dobbiamo stare fuori a questi supermercati, che loro avremo il loro cartellino e quindi ci alterneremo per fare la raccolta. Tutto quello che viene fatto viene dalla Protezione Civile. La Protezione Civile la porterà poi se non sbaglio, nei paesi più vicini, o Romania o Bulgaria, non so in che posto li porteranno, comunque li porteranno là, quindi la Protezione Civile per noi è molto affidabile. Quindi lo facciamo questo, va bene fratelli? Quindi vi faremo sapere, tutti quanti, vi faremo sapere. So che questa mattina qualcuno ha voluto già portare qualcosa, tutto quanto, quindi quello che avete a cuore magari parlate con Marco, parlate con lui, fate sapere a lui le cose, in modo che lui poi dopo vi dirà il tutto. Va bene fratelli? Sono stato chiaro? Nel caso dovessimo, so che alcune famiglie sono anche disposte di avere a casa i bambini con le mamme. Ma siete tutti quanti d'accordo con me che sospendiamo i culti e facciamo gli incontri qua dentro? Che dopo magari ci mettiamo a lodare il Signore insieme con loro, è un'altra cosa. È vero o no? Amen. Dio ci benedica. Vieni. Buongiorno a tutti, il Signore vi benedica. Siete nel posto migliore per oggi, per voi e per noi. Amen. Il Signore ci benedica insieme. Siamo qui a presentare oggi l'opera dei Gedeoni. E per la persona che ci sta ascoltando, siamo contenti che ci possa sentire, sappi che fra di noi c'è stato un fratello che stava passando a miglior vita e aveva il cartellino, quello bianco che attaccano sull'alluce del piede. E ha visto le stesse cose che hai visto tu. E per grazia di Dio è in mezzo a noi, è stato nei Gedeoni e ha visto delle cose, se ascolterai la sua testimonianza, saranno molto simili alle tue, perché Dio è grande. Amen. Abbiamo cantato un cantico che diceva: voglio conoscerti. E c'era una persona che ha cominciato a gridare nel posto dove era: voglio conoscerti! È possibile, io desidero conoscerti. Dove sei? Dio, io voglio conoscerti. Questo era in mezzo a una landa desolata della Siberia. Immaginatevi il paese più grande del mondo, la Russia. Questa persona era in un paesino proprio in mezzo al niente, aveva il desiderio di conoscere Dio e ha cominciato a gridare proprio: voglio conoscerti. Era il suo desiderio e l'aveva nel cuore. E da lungo tempo continuava a farsi questa domanda. Un giorno, finché era proprio in questa situazione, accade qualcosa di incredibile, di meraviglioso. Non poteva esserci nessuno, non c'era nessuno, perché voi sapete che tante volte il Signore si rivela proprio attraverso la creazione. Qualcuno si fa delle domande e dice: ma è nato tutto per caso? Ma ci deve essere qualcuno che ha fatto tutto questo in maniera così perfetta. E la domanda del cuore di questa persona era: io voglio conoscerti, ma non c'era nessuno che potesse dargli una risposta. In maniera improvvisa arrivò una cosa di questo genere dal cielo, lanciata da un piccolo aeroplano. Un piccolo aeroplano stava passando sopra questo paese, noi non sappiamo chi ci fosse, e arrivò un Nuovo Testamento. Questa persona cominciò a leggerla, divenne un credente e diede la sua vita al Signore.
Questa è l'opera che viene fatta dai Gedeoni, portare la parola di Dio, perché se noi abbiamo conosciuto Dio è perché il Signore ha fatto una grande opera dentro di noi attraverso lo Spirito Santo, ma abbiamo avuto anche la possibilità di leggere la sua parola, perché la sua parola ci dice esattamente chi è. La parola di Dio ci rivela chi Lui è. Abbiamo testimonianze infinite di questa cosa, perché attraverso la parola noi possiamo cambiare letteralmente il nostro cuore. Non sono filosofie, ma la parola di Dio. Da dove nasce tutto questo? Tutto questo nasce nel 1898, pensate, più di un secolo fa. 1898 un uomo, un viaggiatore in America, un agente di commercio, diremmo noi, andò in un albergo e come al solito, guarda caso, l'albergo era tutto chiuso, tutto occupato. E gli dissero, guarda, scusatemi, Nicholson, nome del genere, scusatemi, sapete in questi momenti si chiama John Nicholson, confondere con l'attore Charles Nicholson, no? Nicholson. E disse, guardi, è tutto occupato, c'è solo disponibile una stanza che dovrà dividere con un'altra persona. E va bene, i letti erano 2, si misero insieme. Questo John Nicholson aveva una storia particolare. A 12 anni, questa persona all'età di 12 anni rimase orfano e fece sul letto di morte una promessa a sua mamma che avrebbe letto e pregato ogni sera sul finire della giornata. Per cui questa persona, quando andò in camera, dopo che ha fatto tutto quello che doveva fare, si inginocchiò e si mise a pregare. E con grande sorpresa scoprì che la persona che condivideva la stanza con lui, un altro venditore in qualche maniera, era anche lui un credente. Quindi si inginocchiarono, pregarono insieme e lessero la parola di Dio. Da lì nacque il desiderio di condividere con gli altri agenti di commercio, oggi diremmo, la testimonianza di quello che loro stavano vivendo. Formarono un'associazione inizialmente di 3 persone, la terza si chiamava Knight, il secondo si chiamava Samuel Hill, e fecero un'associazione di 3 persone inizialmente. Guardate un po', il Signore quando comincia a fare le cose le fa dal piccolo, non fa, delle volte con una goccia fa una roba meravigliosa. E iniziarono a trovarsi e a pregare in modo particolare per come condividere questa esperienza. Decisero che in ogni albergo che avessero visitato avrebbero lasciato sul reception una Bibbia o un Nuovo Testamento. Così fecero. Dopo 6 anni, poco più, o 8 anni, 10, 1908, decisero di veramente strutturarsi come organizzazione e di fare in modo che le scritture fossero divulgate a tutti quanti. Cominciarono a visitare delle chiese, come magari stiamo facendo noi in questo momento, e cominciarono a pensare di agire in maniera un po' più intensa. Qui eravamo negli Stati Uniti d'America, all'inizio del secolo. Visitando una chiesa di un pastore, il pastore stesso disse: ma perché la Chiesa non potrebbe offrire un sostegno a ciò che state facendo voi come opera? Per cui ci impegniamo come comunità ad acquistare o le Bibbie o i Vangeli e metterli a disposizione. Dopo pochi anni, praticamente quasi ogni albergo, ogni pensione degli Stati Uniti, in ogni camera aveva a disposizione o un Nuovo Testamento o una Bibbia da poter leggere. L'opera, a un certo punto, subito dopo la Seconda Guerra Mondiale, assunse un livello mondiale, tant'è che a oggi l'organizzazione dei Gedeoni è presente in poco meno di 200 nazioni. Ci sono circa 250.000 fra Gedeoni ed ausiliarie, che sarebbero le mogli dei Gedeoni, e ad oggi sono stati distribuiti. Se nel 1970 sono arrivati a distribuire circa 200 milioni fra Nuovi Testamenti e Bibbie, ad oggi, 2021, siamo arrivati come organizzazione a distribuire
2,5 miliardi di scritture. In, come dicevamo, 200 nazioni. È un lavoro incredibile. 3 persone sono partite più di 100 anni fa e ci sono testimonianze ovunque di persone che si sono convertite. Ricordo quella di un uomo d'affari africano, del Centro Africa, della Repubblica Centrafricana, che aveva un dubbio. Doveva fare un viaggio d'affari anche lui e non sapeva se andare a farlo con la moglie o farlo con l'amante. Con la moglie o con l'amante. Decise di farlo con l'amante. Quando entrò nella camera d'albergo, trovò uno di questi Nuovi Testamenti sul comodino e fino a che la sua amante metteva a posto tutti i vestiti nell'armadio, lui cominciò a leggere e a un certo punto disse: stiamo facendo la cosa sbagliata. Stiamo facendo la cosa sbagliata e non possiamo farlo. E allora gli rispose: e allora io me ne vado. Se ne andò, prese un taxi. Lui rimase lì a leggere e nei 3-4 giorni che dovette stare nell'albergo, dopo il suo lavoro, avidamente cominciò a leggere tutto quello che era scritto. E quando tornò nella sua città, andò subito da un pastore evangelico e chiese: fammi conoscere Gesù. Ho bisogno di conoscere questo uomo che ha cambiato la storia, che ha trasformato i cuori. E divenne un credente, nato di nuovo, si convertì quindi, portò al Signore la moglie e divenne a sua volta un Gedeone. Questa è l'opera che fa la parola di Dio. Vedete, questi piccoli Vangeli, oppure questi quadrilingue, perché c'è la possibilità di metterli negli alberghi per i turisti, diciamo, sono come delle bombe ad orologeria. Noi non sappiamo che effetto facciano. Le persone le ricevono, le mettono in una tasca, le mettono nella tasca dell'auto, le mettono sopra un ripiano, le mettono nella biblioteca, nella libreria, ma a suo tempo la parola di Dio non torna indietro a vuoto. Noi non sappiamo quando uno la leggerà, non la leggerà. Qualcuno si è messo a leggerla subito, qualcuno l'ha letta dopo anni, però il motivo per cui questa parola era stata mandata è arrivato giusto nel segno. Questa è l'opera che facciamo come Gedeoni. Perché hanno scelto questo nome? Perché Gedeone era una persona semplice che ascoltava la parola di Dio, era una persona umile, cercava di non fare niente di testa sua, ma di affidarsi completamente a quella che era la volontà di Dio. E fece grandi cose per il popolo di Israele. Questo è un insegnamento per ciascuno di noi. Dobbiamo stare tutti quanti un po' bassi, come si suol dire, volare bassi, e fare quello che il Signore ci chiede di fare, con semplicità, perché fuori abbiamo un mondo che perisce, è scritto, per mancanza di conoscenza. Noi ci sentiamo onorati di fare questo e siamo qui per presentare molto velocemente come abbiamo fatto l'opera di Dio, l'opera dei Gedeoni, in modo particolare. Vorrei farvi vedere un'immagine. Ho un brutto ritorno, mi sento un po' sfasato, forse sono troppo vicino, troppo lontano, mi sentite così? No, ok. C'è un'immagine di questi giorni che volevo chiedere a Deborah se poteva mandarla, cioè la parola di Dio distribuita è andata anche in zone di guerra. C'è un'immagine che ci è arrivata nel gruppo dove c'erano dei soldati che stavano ricevendo la parola di Dio. Non so se Deborah riesce a mandarla, eccola qua. Questa è l'opera che fanno i Gedeoni, anche in questo caso era in Ucraina. Ma io sono convinto che anche nell'altra parte ci sarà qualcuno che avrà distribuito dall'altra parte i Nuovi Testamenti come sono stati distribuiti adesso. C'è un'immagine ancora che abbiamo estrapolato di ragazzini della scuola africana che hanno ricevuto delle Bibbie. Siamo in Ghana.
Ecco, questo è l'unico testo sul quale i ragazzi possono studiare. In 2 settimane, era scritto, comunicato, circa 300.000 bambini hanno ricevuto un Nuovo Testamento e la Bibbia. E uno dei maestri è andato dai responsabili che distribuivano e ha detto: vi ringraziamo tanto, perché questo sarà l'unico strumento di lettura e di studio che avranno questi ragazzi. Non hanno libri di scuola, ma io vi prometto che studieranno su questa scrittura. Ed è meraviglioso? Meraviglioso. Il Signore possa veramente anche benedire loro. Pensate, 300.000 Nuovi Testamenti in 2 settimane hanno distribuito. È stato detto a loro che c'erano altri 600.000 bambini che potevano ricevere ancora il Nuovo Testamento. Io rimango estasiato quando vedo i fratelli che distribuiscono la scrittura davanti alle scuole, perché ogni tanto mi fermo. Ieri guardavo il fratello Luigi, dopo i fratelli Gedeoni si alzarono in piedi, e così li vedete tutti quanti, li conoscete, che stava parlando a un ragazzo e con il sorriso, con il desiderio, gli stava portando la sua testimonianza, e lì vedevi questo ragazzo con la bocca aperta, con gli occhi sbarrati, che lo stava ad ascoltare. E dicevo: Signore, quanto è bello quando veramente i messaggeri di buone novelle portano la tua parola. E mi sono proprio fermato, lo guardavo, e c'era Luigi sorridente. Ma la volta prima c'era Marco che aveva fatto una mezza predicazione del Salmo, mi pare 121, aveva 8-10 ragazzi che lo stavano ad ascoltare. E dopo, man mano che distribuivamo questi, ogni tanto qualche ragazzo a voce alta si metteva a leggere un Salmo. Incredibile, e ci dà gioia, ci conforta. Come diceva il fratello Antonio, dice: io ho una certa età, ma quando era nei Gedeoni, dice, io trovo una gioia immensa quando posso portare la parola ai ragazzi. Ed è bello. Ecco, io volevo un attimo invitare i fratelli Gedeoni ad alzarsi e le ausiliari ad alzarsi un attimo in piedi, così li vedete. C'è Ottavio, c'è Luigi, c'è Vlad, c'è Simona, c'è Maurizia, Serena e Cristian. Grazie, così li vedete. Ecco, la sorella Anna. Grazie Anna. Accomodatevi pure. Ecco, cosa serve in sostanza questa presentazione? A portare a conoscenza di quella opera di Dio in mezzo a noi e che i Gedeoni possono fare. Chiedervi innanzitutto una cosa. Noi abbiamo bisogno, e ci impegneremo anche a mandare il messaggio nelle comunicazioni della Chiesa, che quando noi andiamo a distribuire, sappiate che i nostri campi di distribuzione sono le scuole, gli ospedali e le case di cura, le carceri, gli alberghi e le caserme. Ecco, 4 di questi sono luoghi abbastanza di sofferenza, compreso le scuole. L'unico posto un po' gioioso potrebbe essere un albergo, insomma, ma nelle caserme, negli ospedali, nelle carceri si sta, ma il Signore sicuramente sa cosa deve fare. Ecco. E questa distribuzione viene effettuata appunto in questi posti. Come gruppo di campo di Marostica, che è rimasto uno dei pochi ancora in Veneto, ma il Signore avrà dei progetti anche diversi, siamo attivi in modo particolare nelle scuole. Quando io personalmente sono stato captato, eravamo in 5, il minimo per tenere aperto un campo. Però grazie a Dio adesso siamo già in 9. E abbiamo in progetto di portare anche questa cosa a conoscenza di altre comunità, in maniera che si possa tornare a distribuire ancora a Vicenza, città più grande, a Padova e in altre località dove non c'è questo tipo di testimonianza. È un lavoro buono che ci dà soddisfazione, positivo, potremmo farne di più, questo certo. Noi siamo qui per chiedervi delle preghiere, non vi chiediamo di sostenerci con le offerte perché la Chiesa lo sta già facendo, ringraziamo il pastore, ringraziamo il Consiglio di Chiesa, non abbiamo bisogno di chiedere nulla alla Chiesa. Ecco. E se al termine di questa piccola presentazione qualcuno avesse il desiderio di partecipare, magari una distribuzione, venire, eccetera,
primis lo dovrà chiedere al pastore, dopodiché potrà venire anche da noi e cercheremo di fare qualcosa, magari ci sarà un giro di prova, come si suol dire, per capire cosa facciamo, quando ci troviamo, perché anche noi ci troviamo anche per pregare, per organizzarci, e quindi vogliamo fare ogni cosa con ordine, va bene? Io vi ringrazio e volevo chiedere a Serena se veniva un attimo, voleva darci una piccolissima testimonianza. Grazie Serena. Serena è la nostra segretaria specializzata. Tutti. Wow, che bello. Come siete belli. Niente, io volevo ringraziare il Signore per la possibilità che mi dà di far parte del gruppo dei Gedeoni, essendo ausiliaria, e lo ringrazio per mi piace, è un bel ringraziando Dio per la sua opera, perché mi piace, lo faccio con amore verso Dio, amore verso gli altri. L'unica cosa che mi dispiace è che quando loro vanno a distribuire io non posso, perché per via dei miei problemi cervicali devo stare attenta un po' al tempo, eccetera eccetera. Però ringrazio Dio per la possibilità che mi dà per far parte di questo gruppo e per le varie età che abbiamo, che mi trovo benissimo con tutti quanti. E io sono quella che timbra quando arriva la roba, poi mando i messaggini sul cellulare, dico guardate che c'è questo, questo e quest'altro, e dopo un po' la si fa. Ecco, ringrazio Dio per quest'opera che abbiamo e spero che il Signore mandi nuove anime anche nel nostro gruppo. Ecco, grazie, pace. Grazie Serena. Abbiamo una foto d'archivio e dopodiché volevamo chiudere e passare la parola al fratello Ottavio che ci porterà un consiglio della parola di Dio. È una foto di molti anni fa, quando eravamo tutti più giovani, in modo particolare, non so se si può ingrandire, siamo nel 1991, vedete quella freccia rossa? Lei si riconosce, pastore? No. È esattamente lei, a un convegno 1991, il pastore aveva i capelli neri, ne aveva di più e faceva parte dei Gedeoni. Se è venuta fuori giusto oggi, ce l'hanno portata in esclusiva la sorella Maurizia. Se, bisogna dirla tutta, quindi la diciamo, se l'opera è ancora attiva nella zona è anche per volontà di quello che è stato il pastore Gianni Palma. Ecco, noi lo ringraziamo per questo, perché ha sempre sostenuto il gruppo, ha sempre sostenuto i fratelli e ci incoraggia e ci sprona, e questo è importante anche. Ecco, che Dio vi benedica, fratello Ottavio. Ho dimenticato qualcosa, Luigi? Più o meno ci siamo, ecco perché... Aspetta che c'ho questo io. Allora, come si accende qua? È già acceso? Ah, ok. Gloria a Gesù. Allora, la parola di Dio dice: ho visto il limite di ogni cosa perfetta, ma la tua parola è perfetta. Quando noi ci troviamo qua ad annunciare il Vangelo non siamo mai perfetti al 100%, però voglio dirvi insomma che a volte sbagliamo a dire qualcosa. Ho guardato delle mie predicazioni che avevo fatto una volta e ho pensato dopo, no? Ma com'è possibile che ho detto una cosa del genere? Non ho tenuto conto che avrei potuto offendere la sensibilità di qualcuno, quindi dobbiamo fare molta attenzione quando siamo qua. Però io so che voi siete saggi e riterrete quello di buono che si dirà. Io oggi voglio parlarvi dell'amore del nostro Signore, che
è una cosa impossibile parlare dell'amore del nostro Signore, conoscerlo è così grande, che però, insomma, grazie a Dio dentro di noi ci sono cose che gli angeli vorrebbero guardare dentro. E siamo in un periodo molto difficile, come sappiamo tutti, un periodo di voci di guerra, però voglio dirvi ci sono stati anche nel passato, abbiamo degli esempi biblici, voi vi ricorderete senz'altro, chi ha un po' di dimestichezza con la parola, ai tempi del profeta Eliseo, del re Acab, quando Samaria era circondata dai siri, c'erano momenti tragici, mamme che hanno dovuto cuocere i loro bambini per sfamarsi. Quindi noi non siamo ancora a questo livello. Però il profeta Eliseo ha avuto la parola del Signore che il giorno dopo stesso sarebbero stati liberati. Una misura di farina e una testa d'asino costeranno un siclo d'argento domani mattina. Nessuno ci credeva, ma il nostro Signore è potente da farlo e l'ha fatto. Dobbiamo fare attenzione perché a volte noi ci allontaniamo dal Signore, noi dico come individui e anche come società in generale. Il Signore ha detto, se anche padre e madre ti abbandonassero, io non ti lascerò giammai. Però siamo noi che costringiamo il Signore ad allontanarsi da noi. E voglio anche mostrarvi dove è scritto, su Ezechiele, capitolo 8, mi pare. Capitolo 8, dal versetto 5. La parola dice così, guardate, ci siete? Non è questa la predicazione, ma volevo solo soffermarmi su un aspetto. Quindi egli mi disse, figlio d'uomo, alza ora i tuoi occhi verso il nord. Questo è il profeta Ezechiele. Così alzai i miei occhi verso il nord ed ecco a nord della porta dell'altare, proprio all'ingresso, c'era l'idolo della gelosia. Egli mi disse, figlio d'uomo, vedi ciò che fanno costoro, le grandi abominazioni che qui commette la casa di Israele e che mi fanno allontanare dal mio santuario. Ma tu vedrai abominazioni ancora più grandi. Voglio dirvi che quando noi ci allontaniamo dal Signore, qui il Signore stava mostrando al profeta gli anziani di Israele, i capi del popolo di Israele. Dice la parola beato quel popolo il cui re teme l'Eterno. E quando invece c'è un re che non teme l'Eterno, ci sono conseguenze anche gravi, come stiamo vedendo in questi tempi. Comunque ecco, l'importante da parte del popolo di Dio, da parte dei suoi figlioli, è che noi stiamo sempre in comunione col Signore, perché questo ci terrà al riparo da ogni male. Voglio raccontarvi una cosa, è una brevissima testimonianza personale. Qualche mese fa, di sera mi chiama mia figlia da lontano, che lei abita lontano, mi dice, papà mi si è chiuso un occhio, improvvisamente si era chiuso un occhio. E lì guardate, in un istante, sapete che eravamo in quel periodo, pandemia, non pandemia, Covid, non Covid, per me sono spariti tutti i problemi in quel momento lì. La mia mente era solo su quel problema. E essendo lei lontana in spirito, ho preso la foto che avevo sul cellulare e ho cominciato a invocare il nome del Signore. La mattina dopo non aveva più niente. Allora voglio dirvi,
Che ci importa di tutto il bombardamento di cose che ci vengono nelle orecchie? Gesù è la nostra via, la nostra verità e la nostra vita. Teniamoci stretti a Gesù e non allontaniamoci mai da Gesù. Andiamo adesso a leggere il brano che volevo leggere, Luca, capitolo 15. Leggeremo i primi 7 versetti. Gloria a Gesù. Parabola della pecora e della dramma smarrite. Or tutti i pubblicani e i peccatori si accostavano a lui per udirlo. E i farisei e gli scribi mormoravano dicendo: costui accoglie i peccatori e mangia con loro. Allora egli disse loro questa parabola: qual uomo fra voi, se ha 100 pecore e ne perde una, non lascia le 99 nel deserto e non va dietro alla perduta finché non la ritrova? E quando la ritrova se la mette sulle spalle tutto contento. E giunto a casa convoca gli amici e i vicini e dice loro: rallegratevi con me, perché ho ritrovato la mia pecora che era perduta. Io vi dico che allo stesso modo vi sarà in cielo più gioia per un solo peccatore che si ravvede che per 99 giusti che non hanno bisogno di ravvedimento. Allora il Signore qua la Bibbia in generale è un libro di parabole, scritto a parabole, e sappiamo noi che il Signore spiega le parabole ai Suoi discepoli. I Suoi discepoli sono quelli che stanno vicino al Signore, che si accostano al Signore. E quindi mi piace molto, e chiedo anche a voi, di immedesimarvi nella parabola, nei personaggi delle parabole, di usare l'immaginazione quando si leggono le scritture. E perché dico questo? Perché qua vediamo intanto che si è smarrita una sola pecora. Perché una sola pecora? Perché il rapporto col Signore è personale. Il rapporto col Signore non lo possiamo delegare a nessuno. Quando, vi ricordate quando Gesù è apparso, dopo che era risorto, è apparso agli 11 che mancava Tommaso, no? Mi piace molto la reazione di Tommaso, perché loro gli hanno raccontato, è stato qua il Signore, è risorto, ma Tommaso ha avuto subito una reazione molto buona di cuore, perché ma come, a voi è apparso e io che ero sempre con voi il Signore non mi è apparso? Io non crederò finché non avrò toccato i fori delle sue mani. Mi piace molto perché qua Tommaso dice: no, io voglio anch'io il mio rapporto personale col Signore, io voglio vedere il Signore anch'io, se no non crederò. E qua ci insegna la parola che è necessario che tutti noi abbiamo la rivelazione di Gesù. Non si può, Tommaso non avrebbe mai delegato gli altri 11, non avrebbe mai avuto una fede per sentito dire. Era necessario che Gesù si manifestasse, che lui lo vedesse, lo toccasse. E questo è la prima cosa. Una pecora che si perde. Immaginiamoci una pecora che si perde. Una pecora che si perde si può perdere per vari motivi, perché viene un giorno di tempesta, una confusione. Nella nostra vita può succedere il giorno di tempesta, può succedere un incidente, un imprevisto che ci fa perdere. Una pecora può perdersi perché è distratta, una distrazione, siamo umani, possiamo fare uno sbaglio, possiamo distrarci.
Una pecora può perdersi perché non conosce il territorio, una pecora giovane perché questo simboleggia un po' il non conoscere la parola di Dio. Se uno non conosce profondamente la parola di Dio si perde. E questa pecora, quando si perde per qualsiasi motivo, ci sono anche pecore che abbandonano i loro agnellini, le madri. Allora il pastore deve prendersi cura col biberon, le deve allattare, eccetera. Quindi le cause perché una pecora si perde sono tantissime. Mi immagino questa pecora che si sente sola, al freddo, da sola. Forse in mezzo a noi c'è qualcuno che si sente solo. Cari fratelli, non lasciamo da soli i nostri fratelli, alzate il telefono, andate a casa a trovarli. In questo sono molto mancante, ve lo dico, però a volte mi domando, no, ma quello non mi ha chiamato. E il Signore mi dice, ma perché non l'hai chiamato te? No? Ma io sono infelice, nessuno, ma fai tu. Fai agli altri quello che vorresti fosse fatto a te, dice la parola, no? Questa pecora si trova al buio. Il buio, cosa può significare il buio? Il buio è un periodo che non ci vedi, non sai cosa succederà domani, non sai se avrai i soldi dell'affitto da pagare. Il buio è una situazione che crea angoscia, che crea panico, ma io non vi lascerò e non vi abbandonerò giammai. Non siate in ansietà per il domani si prenderà cura da se stesso. Il popolo di Dio che crede nella parola di Dio è un popolo felice, a prescindere dal domani, perché il domani non ci appartiene. Abbiamo già una certa età, personalmente ho quasi 60 anni di prove arretrate che il Signore mi è sempre venuto in aiuto. Io pensavo, domani cosa faccio? Il mese prossimo non ce la faccio, e invece ce l'ho fatta. Mi sono preoccupato proprio per niente. Allora, forte di queste esperienze, io mi ricorderò di tutti i prodigi del Signore, ne farò memoria, per quello dice non dimenticare nessuno, no? Ecco, questa pecora potrebbe anche essere attorniata da lupi feroci, potrebbe essere spaventata, paura di morire, e magari qua c'è uno che è attorniato da lupi feroci intorno a noi, chi lo sa. Il Signore ha tanti modi per parlare ai nostri cuori, no? Magari qualcuno è tormentato, che ne so, dall'Agenzia delle Entrate, non lo so, da gente che gli vuol far del male. Ok, ma c'è questo pastore che sta cercando la pecora. E questa pecora cosa fa? Bella, comincia a gridare. Il nostro pastore sa lo stesso dove siamo, ma vuole sentire il nostro grido. Quale amore? Allora, caro fratello, cara amica, amico, se ti trovi in una situazione di queste, se sei smarrito, se hai paura, grida al Signore: Signore, aiutami. Colui che protegge Israele non sonnecchia e non dorme.
Gloria a Gesù. Il regno dei cieli è preso a forza dai violenti. Fatti violenza, fratello, sorella, amico, amica, fatevi violenza. Non state lì a morire piano piano come la rana bollita. No, grida al Signore. Grida, fatti sentire. Signore, l'unica differenza fra noi e un animale è la parola. Noi abbiamo la parola, siamo fatti a immagine e somiglianza di Dio. Dio ci ha dato la parola e noi dobbiamo parlare con il nostro Padre. Questo pastore ha lasciato le 100 pecore, le 99, in mezzo al deserto. Che strano, in mezzo al deserto. Poteva lasciarle su un prato verde pieno d'erba. No, le ha lasciate in mezzo al deserto. Alcuni commentari biblici dicono che rappresentano i 99 farisei che non avevano, che erano lì a mormorare che il Signore li ha messi nel deserto. Invece alcuni dicono sì, altri commentari biblici invece, che concordo di più, dicono che questi sono i santi che non avevano bisogno di salvezza. Però il Signore li ha messi nel deserto. Questo ci fa pensare che quando Gesù è stato tentato dal diavolo, è stato portato dallo Spirito Santo nel deserto. Il deserto è un luogo dove noi cresciamo spiritualmente, ci forgiamo, e infatti quando Gesù ha finito di essere tentato, guardate la differenza, lo Spirito Santo l'ha portato nel deserto, ma è andato nella potenza dello Spirito Santo dopo. Lo stesso vale per noi. Lo Spirito Santo ci porta nel deserto, ma quando abbiamo passato il periodo di deserto, ci siamo fortificati, la nostra fede è molto più grande e ce ne usciamo nella potenza dello Spirito Santo. Gloria a Gesù. Grazie, Signore. E quando la ritrova se la mette sulle spalle tutto contento. E giunto a casa convoca gli amici e i vicini e dice loro: rallegratevi con me perché ho ritrovato la mia pecora che era perduta. Grande festa, quindi il mio desiderio oggi è che noi tutti possiamo lasciarci prendere sulle spalle dal Signore. Non siete voi che avete scelto me, ma sono io che ho scelto voi. E allora, cari fratelli, amici, l'unico che può impedire al Signore di prenderti sulle spalle siamo proprio noi, personalmente. Il Signore desidera prenderti in braccio, sulle spalle, ma noi dobbiamo solo aprire il cuore, ascoltare la sua voce. La parola dice: figlio mio, dammi il tuo cuore. Non dice vengo a prendermi il tuo cuore, dice dammi il tuo cuore. Noi dobbiamo fare solo questa cosa: dare il nostro cuore a Gesù e vivere nella grazia. Noi, dice la parola, siamo già risorti. Non è un giorno che risusciteremo quando lasceremo questa tenda. Siamo già risorti. Siamo già risorti in Cristo Gesù. Facciamo parte del suo regno. E chi vuole entrare nel regno di Gesù gridi al Signore. Eccomi qua. Il Signore ci benedica. Grazie, no, ce l'ho io. Posso chiamare i musicisti e i cantanti, per favore, venite qui. Gloria a Dio. Io credo che questa sia una parola per più di qualcuno, sì. Sì, come no. Dopo facciamo una preghiera per i Gedeoni, per l'opera dei Gedeoni. Ascoltate bene.
Ascoltate un attimo, per favore. Dio non dà mai una parola così. Anche se c'è l'opera dei Gedeoni, forse doveva essere un messaggio più centrato sull'opera della predicazione del Vangelo. Siete d'accordo con me? Invece questa mattina il Signore ha voluto cambiare e ha parlato in maniera particolare, perché forse qualcuno in mezzo a noi, il Signore sa qual è la pecora che deve venire a prendere. Qualcuno in mezzo a noi ha bisogno di un miracolo. Allora noi canteremo Maestro, ho bisogno di un miracolo. Come abbiamo sentito, così bello, così semplice, messaggio di Ottavio nella sua semplicità. Sei tu che devi cercare il Signore. Sei tu che devi cercare il Signore. Lui ti conosce perfettamente, sa ogni cosa di te. Conosce il tuo passato, il tuo presente e il tuo futuro. Ma questa mattina, se tu hai bisogno di un miracolo, in mezzo a noi c'è colui che può tutto. Non hai bisogno del tocco della mano di un uomo, né del pastore della chiesa, gli anziani. Egli passeggia in mezzo a noi. Voglio chiederti di alzarti in piedi. Alziamoci in piedi. E mentre cantiamo questo canto, rifletti sulle parole di questo inno e grida anche tu: Maestro, ho bisogno di un miracolo. Maestro, ho bisogno di un miracolo. Se sei tu quella persona, alza la tua mano mentre lo canti. Noi tutti terremo gli occhi chiusi, non abbiamo bisogno di vedere, perché non importa a noi. Ma sono certo che il Signore afferrerà la mano questa mattina. Uscirai da questo luogo con la pace del Signore nel tuo cuore. Sarai in braccio al sommo pastore. Trasforma la mia vita ed il mio stato. È tempo che non vedo più la luce, tentano di seppellire la mia gioia, cercando di cancellare i miei sogni. Lazzaro la sua voce udì quando fu rimossa quella pietra, e dopo 4 giorni lui risuscitò. Maestro, non c'è niente che tu non possa fare, solo nel tuo nome c'è tutto il potere. Ho bisogno tanto di un miracolo. Rimuovi la mia pietra, chiamami per nome, cambia la mia storia e risuscita i miei sogni, trasforma la mia vita, fai un miracolo, toccami adesso, tirami fuori, risuscitami. Maestro, ho bisogno di un miracolo. Trasforma la mia vita ed il mio stato. È tempo che non vedo più la luce, tentano di seppellire la mia gioia, cercando di cancellare i miei sogni. Lazzaro la sua voce udì quando fu rimossa quella pietra, e dopo 4 giorni lui risuscitò. Maestro, non c'è niente che tu non possa fare, solo nel tuo nome c'è tutto il
trasforma la mia vita, fai un miracolo, toccami adesso, tirami fuori, risuscitami. Tu sei la vita, la forza dentro me, tu sei il figlio di Dio, mi fai vincere, Signore di tutto in me. Io sento la tua voce, mi hai chiamato per vivere una storia di potere. Rimuovi la mia pietra e chiamami per nome, cambia la mia storia e risuscita i miei sogni, trasforma la mia vita, fai un miracolo, toccami adesso, tirami fuori, rimuovi la mia pietra, chiamami per nome, cambia la mia storia e risuscita i miei sogni, trasforma la mia vita, fai un miracolo, toccami adesso, tirami fuori, risuscitami. Risuscitami. Signore, perché tu lo fai, tu lo farai, Signore. Ogni famiglia, tu hai sentito il grido del cuore questa mattina. Per chi ha un figlio, per chi ha una figlia, per chi ha il marito, Signore, che tu hai bisogno di risuscitare, Signore. Tu sei l'Eterno che guarisce, che libera, che sana, che salva e che riempi di Spirito Santo. Grazie, Signore, per questo culto. Grazie per quello che noi ascolteremo, che tu hai fatto, Signore. Benedici anche nelle famiglie, nelle case che ci stanno ascoltando, che ascolteranno questo messaggio. Signore, risuscita coloro che hanno bisogno di avere una nuova vita in te. Grazie, Padre, nel nome di Gesù. Ora voglio chiamare i fratelli Gedeone a venire qui davanti, vogliamo pregare per loro, per tutti quanti loro. Venite pure qui davanti, mettetevi qui e noi vogliamo pregare, alleluia, vogliamo chiedere al Signore che li possa continuare a usare per la sua gloria, che siano strumenti efficaci come Gedeone lo fu per quella nazione. Stendete le vostre mani, alzate le vostre mani. Tu che sei in mezzo a noi e desideri magari essere anche tu parte dell'opera dei Gedeoni, dillo al Signore: Signore, usami anche a me in quest'opera. Signore, chiamami al servizio di quest'opera. Fratelli, abbiamo sentito quanti nuovi testamenti sono stati distribuiti. Voglio ricordarvi che la parola di Dio dice che quando questa parola sarà distribuita in tutto il mondo, il Signore tornerà. Alleluia! Quindi hanno un'opera efficace per far tornare il Signore. Amen. Stendete le vostre mani. Padre, ti ringraziamo per quest'opera, per questa chiamata che tu mettesti in cuore a quei fratelli. Oggi è sotto gli occhi del mondo intero. Tu stai chiamando da ogni nazione, da ogni lingua, da ogni tribù, affinché venga distribuita l'opera tua. Signore, noi sappiamo che il nemico non sta fermo, anzi lui fa guerra a coloro che sono in prima linea. Noi ti preghiamo per questi cari che sono qui davanti. Padre, ti invochiamo nel nome di Gesù una protezione speciale, una doppia unzione del tuo
tuo Santo Spirito affinché possano abbattere le barriere, che possano entrare in quei luoghi dove è difficile entrare, ma la tua parola non può essere incatenata, perché così ci dice la tua parola, e noi in autorità alla tua parola ti chiediamo, usali per la tua gloria. Signore, porta amore tra mogli e mariti l'uno per l'altro, perché prima di uscire la loro testimonianza che esce per evangelizzare, Signore, affinché ogni giovane, ogni persona possa vedere nei loro occhi te, che non è un volantinaggio, Signore, ma è un trasferire la gloria di Dio, è un trasferire la gloria di Dio. Tu ci hai detto quando entrate in una casa, dite pace in questa casa, perché noi portiamo la tua pace. Padre, questa mattina io ti chiedo nel nome di Gesù che sia spezzata ogni forma di religiosità, ogni dottrina che non viene da te, te lo chiediamo nel nome di Gesù, perché abbiamo bisogno, Signore, di fare la tua volontà. E liberaci da ogni cosa che l'uomo ha voluto inculcare nelle nostre menti, che ci ha creato un legame nella nostra vita, ha messo dei pesi nel nostro cuore. Grazie, Signore, perché tu ancora oggi ci hai detto che sei in cerca della pecora smarrita. Grazie, Padre, perché questa mattina noi siamo certi che tu gli andrai incontro, te l'abbraccerai, perché forse è stata caricata da troppi pesi, e tu allontanerai i pesi dalla sua vita e la prenderai nelle tue braccia, e così capirà il vero amore. Grazie, Padre, nel nome di Gesù. Amen e amen. Gloria a Dio. Dio vi benedica. Buona domenica a tutti quanti voi. Alleluia. Annunciate del Vangelo.